Riconosco il mio volto davanti a questo specchio, lo riconosco tutto, un'intera famiglia che lotta dentro e fuori di me, che accende e spegne l'interruttore della luce, la mappa dei suoni, il giusto equilibrio dei sensi. Il vento è la terra di mio figlio. E' la terra dei miei genitori, è la mia Africa, con i suoi leoni abbattuti, con i suoi leoni in lotta, è la fatica sotto le mie unghie, il suo grido, la sua preghiera non ascoltata, tutte le preghiere in ascolto e tutto lo spazio del mondo. Grazie! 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 Grazie!